Sento l'ago bucare la pelle che si strappa come la tela vecchia di un pittore stanco. Io voglio voi, pigmenti di colore, ad accompagnare il mio tempo verso l'esistenza. Guardo il sole lungo il mio braccio. Riconosco voi, macchie di colore scuro, che formate disegni unici verso spazi sempre meno liberi. Vedo artisti nuovi sognare il loro futuro. Ne vedo altri pensare di essere arrivati, senza accorgersi che la vita è lunga, per dire basta. Tu, che con mano ferma trovi il giusto compromesso tra la mia follia e il tuo godimento, oggi sei pronto a disegnare per me un nuovo futuro, fatto di colore e linee di infinita saggezza, dettata da una forte voglia di finire ogni singolo secondo, con la mia unica, sola, goccia nera.